Andiamo all'Aldora Papati eh! Te lo dico, che tanto non sei ganaghi, che non si vince tanto, è inutile, Kasselbeck. Vaffanculo va! Sta puttana! Sparadrizza! Sparadrizza! No, ragazzi, ragazzi! Sparadrizza! Take the spinnakert down, take the spinnakert down, take the spinnakert down! It was a lot of fun, especially taking the mark with the spinnakerts. It was first time. Grazie a tutti